Buonasera, e bentornati nel nostro rifugio di verità, bentornati su Celebrita dalla Turchia. Questa sera non faremo soltanto scorrere titoli che lampeggiano per un'ora e poi svaniscono. Stasera si scava, si respira il sottotesto che resta quando i riflettori si spengono, si ascolta il fruscio delle cose non dette che graffiano più di un comunicato ufficiale. Se amate questo tipo di racconto approfondito, iscrivetevi e attivate la campanella. E se volete sedervi al tavolo degli addetti ai lavori, quelli che tengono accesa questa fiamma, cliccate ora su Join, Katil. Quel gesto è la spina dorsale di Celebrita dalla Turchia, e noi non lo dimentichiamo. Fate un respiro. La domanda che galleggia nell'aria è tagliente: cosa si nasconde davvero dietro occhi umidi che non vogliono essere visti e dietro un silenzio che non vuole cedere? Ieri notte, le placche del nostro showbiz hanno tremato. Non un sobbalzo, un sisma. La brevissima, accecante infatuazione che aveva travolto Kanyaman e una bellezza da copertina si è ufficialmente spezzata. È stata una fiamma lanciata in cielo, rapida, altissima, abbagliante. Poi un lampo spento, e subito nebbia, sussurri, quell'odore acre di ciò che resta sospeso. Per il pubblico distratto è stato uno schianto improvviso. Ma per chi nuota nelle correnti profonde, la famiglia vera di Celebrita dalla Turchia, era un epilogo già inciso sui muri da settimane. Lo si avvertiva nella traiettoria di certi sguardi, mai in asse con l'obiettivo. Lo si intravedeva nei post senza didascalia, monumenti vuoti a una emozione già sfinita. Sotto il luccichio della relazione, l'enorme lampadario delle aspettative familiari oscillava pericolosamente, appeso a un filo sfilacciato. Bisogna parlare della matriarca. Dalla parte di Khan, una voce più grande e più saggia ha sempre mormorato prudenza. Sua madre. Una donna di compostezza, che rifugge con eleganza il ring delle polemiche, avrebbe osservato quel turbine con un sopracciglio aggrottato dietro porte chiuse. Non rabbia, ma una preoccupazione stratificata, insistente. Le parole scivolate fuori dal nido di famiglia portavano un pensiero semplice e tagliente. Un fondamento costruito sulla fretta e sul clamore non regge al tempo. Mentre alcuni sostenitori di Khan scrutavano la nuova storia avvertendo una dissonanza, lui procedeva come un attore deciso a finire la scena anche quando la scenografia scricchiola. E quando i segnali privati hanno perso allineamento, la fine non è sembrata uno schiocco, ma un peso appoggiato a terra. Dal momento dell'annuncio, il cono di luce non è calato, ha ruotato. Lento, inevitabile, come la lama di un faro nella bruma, si è fermato su un nome che il pubblico ripete come una preghiera. Dimet Özdemir. Il suo nome è emerso nei commenti prima che i conduttori riuscissero a pronunciare fine. Come fiori che cercano il sole del mattino, l'attenzione ha piegato il gambo verso la donna la cui chimica con Khan ha acceso schermi e acceso mormorii fino a trasformarli in ruggiti. Da un lato della città si è accesa la speranza, il sogno di un ritorno al loro tempo d'oro. Dall'altro lato, però, si è messo a suonare un campanello d'allarme. Occorre parlare dell'altra matriarca. La madre di Dimet non confonde la febbre del romanticismo con la necessità della sicurezza. È una guardiana nata, un presidio sulla soglia, poco incline a barattare la pelle di sua figlia per l'applauso del pubblico. Si mormora che abbia tracciato una linea sulla sabbia con mano d'acciaio. Il suo consiglio, sobrio e forse severo nella sua chiarezza, sarebbe stato: segui la tua strada e tieni il passato chiuso a doppia mandata. E qui sorge la domanda per voi. L'intuito di una madre è un salvagente o una diga contro il destino? Quanto spazio dovrebbero avere i genitori su un cuore che non è più bambino? Fermate il video, scrivete cosa ne pensate, lasciate un like per aiutare l'algoritmo a scovare altri curiosi raffinati come voi. E ricordate, cliccando il tasto Join diventate colonna portante di questa casa. Questa intromissione materna lacera le fantasie morbide della fanbase. Se il capitolo tra Khan e Dimet fosse davvero chiuso, perché l'allarme? Perché erigere un argine così visibile nella loro vita? Chi si sta proteggendo? La figlia da lui, o la figlia dalla propria memoria, da quel tepore orbitale che un tempo la cullava? L'ironia ama il palcoscenico. Più la madre di Dimet segnalava cautela,
più i fan alzavano il volume. Un brusio è diventato onda, poi piena. All'improvviso, le timeline si sono riempite di un'unica supplica, declinata in 1000 formule: incontratevi, parlate, riprovateci, sposatevi. Qualcuno giura che la rigidità sul fronte di Khan si sia addolcita in silenzio. Si crede che in famiglia si guardi al ritorno del conosciuto come a un'ancora. Certe fiamme antiche scaldano meglio di una scintilla inesperta. Sono arrivati messaggi intrisi di sincerità: datelo un ultimo tentativo. Il dolore non nasce dagli altri, ma dalla distanza tra voi. Tuttavia, le crepe dell'industria raccontano un'altra temperatura. Alcune voci, anonime ma ostinate, sussurrano che non ci si innamora 2 volte nello stesso modo. Parlavano di notti insonni, battute provate allo specchio, diari scritti e poi bruciati. Secondo questi mormorii, Dimet non ha solo chiuso il libro, lo ha sigillato col fuoco, lasciandone la cenere sotto la pioggia. Eppure la città non dorme. Da ore resiste una voce: un incontro c'è stato, rapido, segreto, con il tempismo di un colpo ben pianificato. Uno arrivava mentre l'altra scivolava dentro, la porta appena sfiorata dalla cerniera. I rappresentanti di entrambi hanno scacciato la storia in un istante, come si scaccia una mosca. Ma una fonte, calma e precisa, ha ripetuto lo stesso racconto: è stato breve, clandestino, teso. Chiariamolo, non era un pranzo d'ulivi e riconciliazioni profumate. Più simile a un patto di difesa che a una dichiarazione d'amore. Khan, schiacciato dalla pressione di 1000 estranei che sceneggiano la sua prossima mossa, avrebbe chiesto non una scintilla, ma una tregua. Sii gentile con il tuo silenzio online, avrebbe detto, secondo il bisbiglio. E la risposta? La compostezza che Dimet porta come una seconda pelle, con una distanza impenetrabile. Forse sorpresa, quasi certamente ferita. Ma il portamento, dicono, è rimasto freddo abbastanza da tenere il mondo, e lui, sul gradino. Non l'inizio di un capitolo, dunque. Bensì una negoziazione su come sopravvivere a quello corrente. Alla luce del giorno, le strade si sono divise con intenzione visibile. Sul lato di Dimet c'è spinta. Riunioni con produttori in fila come tessere di domino. Copioni che atterrano sul tavolo con il tonfo dei nuovi inizi. Si è gettata nel lavoro, rifugio antico che non spezza il cuore. Amici vicino a lei giurano che reciti una frase come un mantra: il passato è passato, e resta tale solo se continui ad allontanarti. A volte il progresso è una porta pesante che tiri e ritiri finché la scrocchetta non scatta. Dalla parte di Khan, l'orizzonte vibra, sfocato, pieno di sagome che non stanno ferme. Chi conosce i suoi ritmi racconta senza fronzoli: lei non gli è mai uscita dalla testa. Ma il tempo è una bestia crudele, non ha trovato l'attimo, la sensazione, la sicurezza per tornare quando contava. E così si è rivolto all'interno. Anche la solitudine è una prova generale. La prova di una decisione che solo tu puoi prendere. In un rovescio da drammaturghi, il consenso più quieto verso una potenziale riconnessione, ora, viene mormorato dalla sua famiglia. Forse hanno compreso che l'irrequietezza di questi mesi era un sintomo della mancanza di lei, non la cura. Online, la spaccatura si è allargata fino a sembrare un canyon. Su un ciglio, i fatalisti che gridano al vento che le 2 metà devono tornare intere. Sull'altro, i realisti dagli occhi duri, che supplicano la folla di non svegliare il dolore addormentato. Ogni invito alla pace le dà una scossa, ha scritto una voce che dice di conoscerla. Ogni suggerimento di un suo passo alla sua porta le sposta il battito fuori ritmo. Che succede se lasciare intatto il silenzio è l'unica forma di gentilezza rimasta? E se l'amore che i fan desiderano fosse proprio ciò che distruggerebbe la calma faticosamente riconquistata? Prima del culmine, un promemoria: il vostro coinvolgimento ci permette di portare alla luce queste storie nascoste. Se non l'avete ancora fatto, guardate il tasto Join sulla nostra homepage. Essere membri di Celebrita dalla Turchia significa finanziare direttamente la nostra ricerca della verità. Un piccolo passo per voi, enorme per la comunità. E come se la città pretendesse un ultimo colpo di scena, eccolo. Una figura di spicco dell'arte,
amica comune, si muove tra loro come un diplomatico cauto. Non un piantagrane, ma qualcuno tormentato dall'idea che due persone portino pesi invisibili che potrebbero deporre con una sola conversazione. La missione è precisa. Niente fiori, cioccolatini o promesse vuote. Un incontro per la chiarezza, guardarsi in piena luce, dire ciò che non è mai stato detto nella confusione del passato e decidere, una volta per tutte, se strappare le ultime pagine o scrivere un epilogo. Accadrà? O l'orgoglio, quel cane da guardia ammaccato e testardo, terrà chiusa la porta? La trama corre senza attendere comunicati. Chi fabbrica titoli non riesce a starle dietro. Cosa vincerà? Il drift malinconico di Khan, la sua versione che fissa il Bosforo aspettando passi che forse non arriveranno mai? O l'andatura avanti di Dimet, coraggiosa e misurata, una donna che stringe la rilegatura del proprio racconto? Le madri. Ferme come generali su crinali opposti, una a invocare prudenza, l'altra forse disposta a vedere se la stabilità dell'usato sicuro può ancora scaldare, inclineranno la bilancia? Oppure il coro ostinato della folla sfonderà ogni barriera finché qualcosa non cederà? L'unica certezza che possiamo consegnarvi a occhi aperti è questa: non è una fine. È un intervallo. È il respiro prima che l'orchestra rialzi l'arco. A volte i momenti più rumorosi sono quelli trattenuti nella pausa, davanti a una porta che potrebbe aprirsi. Così, passo la domanda a voi, giuria dell'opinione pubblica: cosa pensate del mediatore che sussurra, di quell'amico in bilico tra lealtà e misericordia? È speranza vestita di pragmatismo o un'illusione con le buone maniere? Dovrebbero incontrarsi per chiudere il cerchio, o il passato deve restare una nazione proibita? Scrivete le vostre teorie nei commenti, le leggiamo tutte. E prima di andare via, assicuratevi di essere iscritti a Celebrita dalla Turchia. Se questo tuffo profondo vi è piaciuto, condividetelo con chi sa comprendere queste sfumature. E per chi vuole diventare la spina dorsale del canale, clicchi il tasto Join e venga nel nostro cerchio più vicino. Finché non ci rivediamo, tenete gli occhi aperti, le storie non finiscono mai davvero.